Mi hanno detto che è un mistro tra... Ehm, è un mistro, bellissimo, iniziamo bene! Io lo scano e io! Benvenito a Bolivia! E che bello! Boliviano! Boliviano! Quindi, mi hanno detto che ho visto tra... GTA V e Phantom Pain! Capiamo mia! No, abbiamo sbagliato il gioco! Peter Parker e Spider-Man! No! Andiamo amici E guido io No no porca miseria No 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 Guarda lì che mappa grande che c'è E misto tra Skyrim, Just Cause, GTA 94 e Peggle Andiamo qua Let's go E Frank, abbasso un attimo il finestrino Ma non così E madonna E sì Siamo idrati nel gate E sì, calmati, calmati, cosa è successo? Che sta succedendo? E madonna Matta quell'albero Guarda lì tutto grasso che cor... Ma no, era un civile Ma era un civile Ma che palle Ma silenzio cosa Che sanno già chi siamo Vabbè vabbè Abbiamo capito Te Yes Ah, lo senti tutto lo stealth Aia Aia Ma bastardo Adesso i maiali ci sono Ma che bellini Guarda che bello È pazzo, è pazzo Guardalo Dove ci sono loro La gente soffre Che sta succedendo con il maiale però Guardalo E ma Eh Cosa fa? Maiale Ma cosa succede a quel maiale? Eh sì Eh ma Quanta gente però Ma il maiale attacca Il loro tenente sta fuggendo Ma basta Molto velocemente sta fuggendo quel tenente Ah Eh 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 Vieni qua Vieni qua Vieni qua Eh Eh Chi è? Chi è? No Perfetto Stealth Ma io voglio vedere cosa succede Se facciamo Una partita online Secondo me mi cacciano di prepotenza Però Dai voglio vedere Vabbè Finiamo questa missione E poi andiamo a vedere Che tanto è gratis Perciò Eh non c'ho voglia di fare tutta la strada Eh va bene È brutto che non c'è il claxon Quella è l'unica cosa Che manca In effetti Perché Guarda lì che Guarda lì dove siamo È bellissimo sto posto Tutto boliviano Boliviano Una moto Te Eh madò È morto quel tizio Ah certo Una cicciona che siamo andati a due chilometri all'anno Quella lì muore Ma ci siamo schiantati contro un tizio di moto È volato tantissimo No Quello lì dove è civile ucciso Va bene È morto per la causa No Aia Marrano Via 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 No siamo in campeggio Eh porca miseria E ricordiamoci Che non assomiglia per niente a Snake Infatti Big Boss Vediamo se si può No Forse Vediamo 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 No No Vabbè E sali Eh che bene Vibra tutto Vibra tutto Bellissimo È una forza incontrollabile Oh my god E niente La su Mitsubarak Dai su venite Le mucche fanno mu Ma una fa mu mu Eh madonna Eh sì Una macchina di cloud Questa Completamente fermo Ipi Dovrebbero metterlo a Gardaland questo Forse è meglio di no Ma allora Ed è ancora vivo quello lì Eh madonna Eh sì Spariamo a Gardaland Eh Madonna Eh si continua a sparare Bellissimo Noi abbiamo un aranio mobile Ora Tutto stealth Stealth You are gonna be stealth Speak Eh no Troppo tardi C'è un tizio lì C'è un tizio lì C'è un tizio lì Aspetta Eh madonna Eh madonna Eh madonna Eh sì Eh Eh Si è andata a ten L'unica cosa che manca È il Il sal No È il saltino che c'era In Phantom Pain Che se no sarebbe stato bello Ma invece no Perché dobbiamo mettere le cose belle E soprattutto perché adesso che mi servono Vidoli Le granate Eh Ho svegliato il tasto Qual era il tasto Non mi ricordo più Ma dai Vabbè Ma dai È morto un corvo in aria Ah che belle le morti Stile Rambo turco È bravo Un applauso È quello blu Perché ha le luci di Uncharted Ha la giacca di The Last of Us Ha i gameplay molto più simile A Phantom Pain E ha lo stile di guida di GTA È bellissimo Però i corvi muoiono così Bello Bellissimo Guarda 41 euro di gioco Spera come era Ah già Quadrato Quadrato Si entra Va bene Ok Dovrei fare così Ma chi Ma stai fermo Subito Sparate Sparate a tutti Tutti Bravissimi No scendi Scendi Ma no Si si è spaccato tutto Via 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 Aiuto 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 E sono morto Ai porca putta E vado Ai Si è esplosito Esploso tutto Magari viene da nado Aiuto Quando ci raid alle risorse Usa Eeeh Faccio un altro tizio qua Tecnicamente E infatti Guarda come volevo fare Il Non lo so Però qualcosa Voleva farlo Se me lo fai usare Ma non la voglio fare La missione quest Fammi usare No esploso tutto Si possiamo mettere La via via stabile Incredibile Si Non la voglio Forza tutti da aereo Yeee Si Si Benissimo Abbiamo la pista libera No set Aspetta Che qui esplode tutto Aspetta Vediamo se No niente Sono invincibili E sta diventando Cosa sta succedendo Ma stai fermo Ah proprio la missione Ruba l'aereo Bellissimo Ma state fermi lì E ne vado Stai girando Dai Dai Si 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 Addio Bambèi Buttati Ma chi sei tu E niente L'antifurto Ok abbiamo la pista libera Siamo pronti amici No E dobbiamo andare In un punto Così possiamo fare Le mission online Online Pararara A cia cia pucci Tu quali cazzo di belle Però Quanto veloce E madonna E madonna E si E velocissimo E velocissimo Yes Bellissimo Ma c'è una città qua Città di Buenavida Il Santa Blanca Cosa sta succedendo però E soprattutto perché non posso girare Fammi girare No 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 Non No Grazie per la visione Grazie per la visione